è caduto, è caduto, è caduto, è caduto Bruschelli si tiene, no, cade Bruschelli è caduto Bruschelli, è caduto Bruschelli male oddio signore, Drago Giraffa, Drago Giraffa, occa dietro Drago Giraffa, Drago Giraffa, Drago Giraffa, Drago Giraffa, Drago Giraffa, lo spasso? no, ha glicerosto il testo, ormai glicerosto il testo, stacchiamo il testo guarda Drago, guarda come va via Drago, guarda Locca, guarda Locca, guarda Locca dietro se non lo prende adesso, questo San Martino non lo prende più guarda come gira San Martino, guarda come gira San Martino guarda che lo può prendere, lo può prendere, lo può prendere, lo può prendere no, no, non lo prende, non lo prende, vince Drago, vince Drago guarda che lo prende, vince, guarda che lo prende, vince, guarda che lo prende è uno smacco incredibile per il mio guarda come sta l'antica là per prendere Grazie. Grazie.